Grazie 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 Silenzio Musica Buce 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 Silenzio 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 Buce Silenzio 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 E non finisce qui Si sente sulla pelle Faccio lo pienso sulla gela Tutti sa come mi ha bello E non finisce qui E fa bello che è buona tutta l'anno faccio l'augurio, davvero augurio alla pezzonata e con il calcio di città resta bene ora la premiazione la premiazione prima classificata non fiasco bene ecco ecco a tua oltre a vedere uno del nostro sono qua sono qua sono qua è un pensiero di tutto quanto la squadra e di tutti quanti gli amici del forno 5 e sta bene tutti quanti i componenti e presenti anche gli assenti presenti anche gli assenti mi auguro di vero cuore a tutti quanti una bomba che non lo sa non l'ho vista guardatela è un bellissimo ricordo un ricordo di quanti gli amici qua presente e sta bene e sta bene rocchi balboa parlavo delle questioni sì è più pratico è più pratico è più pratico è meglio è meglio po' se si si è più pratico la gioca è più pratico Grazie! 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 Baccio! La bocca! Baccio! La bocca! Baccio! Ehi! Baccio! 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 Ehi, che ti accendevi! Appoggiare! Vai, che ti accendevi! Ma, che ti accendevi? Ehi, che ti accendevi, che ti accendevi? Sta bene, che ti accendevi! Ehi, che ti accendevi! Baccio! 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 Non esce niente! Non esce niente! E il suo negocio! Arminia! Oh, bravo! apra questo c'è avuto Bekir Bekir Bekir